In cerca di soluzione, nella certezza d'un buio eterno, d'un tempo nato scaduto, siamo illusione d'un tutto nulla, oppure nella certezza d'un buio eterno, d'un tempo nato scaduto, d'un tutto nulla chiamato Dio, sono io illusione, se queste righe potessero resistere all'insulto del tempo stabilito, oppure se potessero stabilito il tempo le parole resistere, sovrane della morte, esistere eterne come anime, eppure tutto in quest'ora di notte è diverso.